Lieve offerta di Antonia Pozzi Vorrei che la mia anima ti fosse leggera come le estreme foglie dei pioppi che s'accendono di sole in cima ai tronchi fasciati di nebbia. Vorrei condurti con le mie parole per un deserto viale segnato d'esili ombre fino a una valle d'erboso silenzio al lago, ove tinnisce per un fiato d'aria il canneto e le libellule si trastullano con l'acqua non profonda. Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, che la mia poesia ti fosse un ponte, sottile e saldo, bianco, sulle oscure voragini della terra. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.